Questa vita, i soldi li ho fatti, mi sono anche divertita, adesso sto. Dici minchiave, ma che ti sei impazzita? Smettere ora che vai come un cielo? I piccioli l'hai fatte anche per me, lo dov'io. Sono io che ti ho combinato gli incongi da 30 me la botta, che te credi? Sì, te ne prendevi la metà, sei un pappone, ti potrei denunciare. Denunciare a me? Ma tu sei cretina, senza di me non esisti, non hai avvenire, non hai lavoro niente. Lavoro io, ne trovo quanto voglio, cambio mestiere, faccio l'entrenesco. E dove vai a Roma? A me è bastata una telefonata e tutti i nightclub di Roma ti hanno sbattuto la porta in faccia. Che cosa? Sei stato tu? Mascalzone, farà il busto. Io faccio il brutto e cattivo tempo, sono mamma santissima io. Non mi fai paura, mi fai schifo. Non mi provocare che te lascia il segno. Lasciami, aiuto, aiuto. E che succede? Chiamate la polizia. Niente, niente, niente.